È morta Isabella De Bernardi, attrice e pubblicitaria, diventata popolare e ancora ora lo era a distanza di oltre 40 anni, per il ruolo della fidanzata hippie di Carlo Verdone in Un sacco bello, 1980. Era nata a Roma il 12 luglio 1963, figlia dello sceneggiatore Piero. L'esordio al cinema fu nel segno di Verdone che le offrì il ruolo di Fiorenza dopo averla vista girare a casa del padre durante la stesura della prima sceneggiatura. Altri ruoli al cinema sempre nei film di Verdone: Borotalco, 1982, e Il bambino e il poliziotto, 1989. E poi con Alberto Sordi nel Marchese del Grillo, 1981, e Io so che tu sai che io so, 1982. Aveva partecipato anche ad una delle prime serie lunghe italiane, I ragazzi della Tereci, ma è con la hippie dalla parlata biascicata, dalle parolacce facili in romanesco, a fascio diceva al padre di Carletto ossia Mario Brega, oppure ASTO, punto esclamativo, che riuscì a dare una specie di istantanea d'epoca rimanendo a quella ragazzina legata per sempre. Lasciò il cinema per trovare la sua strada nella passione per il disegno e la grafica, fino a divenire direttrice artistica presso l'agenzia Young Ruby Came Art Director. È scomparsa oggi prematuramente per un male incurabile. ANSA.